una bellissima ragazza al quale mi chiede qualcosa così, però ho capito che non era in sé. E mi fa, dice no, mi hanno rubato il telefonino, non ho più niente. Si allontana di 1,2 metri e si incontra con una sua amica. Questa sua amica io l'ho vista di spalle, aveva uno spolverino verde e degli stivali in mano neri, non so per quale motivo li abbia tolti. Nel frattempo ho visto che volevano andare verso il secondo binario perché c'era il treno fermo per andare a Ancona. Quando ho visto così mi sono messo a urlare. Dietro di me hanno urlato un sacco di persone, tutta la gente che aspettava di prendere il treno. Negli urli ho sentito solo il fischio, un fischio enorme del treno del primo binario che andava verso Milano, e sono sicuro che era una Frecciarossa, perché l'ho vista la Frecciarossa, e ho sentito una gran botta e non ho capito più niente, tutta la gente si è messa a urlare, compreso io, insomma.